È bello, amore, sentirti vicino a me nella notte, invisibile nel tuo sonno, seriamente notturna, mentre io districo le mie preoccupazioni come fossero reti confuse. Assente, il tuo cuore naviga per sogni, ma il tuo corpo così abbandonato respira. Cercandomi senza vedermi, completando il mio sonno, come una pianta che si duplica nell'ombra. Eretta sarai un'altra che vivrà domani, ma delle frontiere perdute della notte, di quest'essere e non essere in cui ci troviamo, qualcosa resta che ci avvicina nella luce della vita, come se il sigillo dell'ombra indicasse quel fuoco le sue segrete creature. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.